Allora, via Lorenzini a Civico 77, un negozio, era consumato la pina, dal posto abbiamo solo un uomo e una donna allontanati con una Fiat Uno. Noi ce l'abbiamo lì. Aspetta, forse dico pure si è rubata perchè non è ancora neanche controllata. Dai ragazzi. Lorenzini può trovare assaliti. Se sono saliti sulla Numentana, cioè sulla Numentana non ci si sono buttati subito perchè sennò... Stavamo portando, però qua su Piano Ventana con via Cisara c'è un incidente che siamo un attimo fermati per alcuni. E poi... Portapia, passiamo i suoi atti per la Municipale, passiamo di là. ... ... ... ... ... ... ... ... Allora per A4 la ruotura che è rubata è stata di oggi, per via Turo, per A4, per dire che la rapina lì in su, per l'origine è rubata, è rubata oggi. Sì, allora le note per la rapina, dimmi se posso. Allora no, la rapina è tentata, la signora è riuscita a trattenere la borsa, la targa è quella di confermo quella che abbiamo, il colore della macchina era uno vecchio tipo, colore verde bottiglia, fuggiti in direzione noventana, in cui mi riferiscono qualcuno del ristorante. Due persone, un uomo che è rimasto là in macchina nella guida e la donna, 1,70 circa, indossante pantalone marrone e giacca colore beige. Mora è entrata all'interno e ha tentato di sottrarre la borsa. No, è negativo, si tratta di un esercizio commerciale d'abbigliamento, le persone del ristorante hanno sentito le urla e si sono precipitate fuori. Un attimo, lo facciamo innanzi. Quattro Quattro La sale di San Basilio non sale esattamente Scelpara! Il bustino da Scelpara Scelto è lì Abbiamo bisogno di allentare la situazione sotto la tronina 97 Sì, allora tutto, questo è la San Basilio Voglio portare la macchina Quattro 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 Stavo tutto scotto Poi siate E' un cammino, esatto No, vedi qua Vedi qua Vedi qua Vedi qua Vedi qua Non c'è il sangue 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 Non c'è la destra La macchina che ha levato Si Non c'è la destra La macchina Non c'è la destra Non c'è la destra Non c'è la destra Ma c'è la destra Vedi qua Non c'è la destra Non c'è la destra